Dai, ve lo sparo e la passa in furio La passa in furio C***a, martello E' let's go Figa, sento solo la sua c***a di moto Ma che pagnotta Ma che c***o perdo il mio Ma tiralo col petto lì, chiudilo così, stringilo Stiamo andando a scalo per prendere il regalo Verrà la ex ragazza di te Che se sarà il compleanno Che succede? Oddio Meno male che stavi andando uno all'ora Ho sempre avuto paura di questa roba Ho sempre avuto paura No, spegnere e accendi Povero Piasso Devo fare benzina Fatto il mutuo Andiamo ragazzi Ora siamo sulla Valtidone Stiamo andando dalla nostra amica A casa di una sua amica Che ha la piscina Quindi andiamola a fare un saluto Siamo uccidi ora dalla Valtidone E adesso andiamo verso Pavia Siamo uccidi ora Siamo uccidi ora Siamo uccidi ora Siamo uccidi ora Eccolo là Siamo uccidi ora Non ci sono Non ci sono Credo Prendere la scia Max Verstappen cerca un incrocio poi in uscita Ancora a disposizione l'ala mobile Adesso la apre Affianca se parte a pendel Max Verstappen anche chiude il sorpasso Ma la è fatta Che deficiente guarda No aspetta No aspetta No aspetta No aspetta No aspetta No aspetta Ti sbrighi? Ma passiamo per il centro Tu vuoi sì No aspetta Ahahahah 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 Baga Ahahahah